C'è stato un tempo in cui i mostri dei mari devastavano le rive. E nessuna nave era al sicuro in mare. Ma quei giorni sono finiti. Oggi, valorosi guerrieri combattono i mostri ben oltre l'orizzonte. Tu sei Jacob Holland, un'arma contro il progetto più cupo della natura. E io mi unirò al tuo equipaggio. Oh no, non credo. Ehi, mettimi giù, lasciami andare! Partiremo per uccidere un mostro! Ti sei nascosta? Io? Sì. Mi piace lei. Ti faremo scendere al porto più vicino. Una nave da caccia non è roba da bambini. Tu sei salito sulla nave alla mia età. Piani duro, Macy! E guardati adesso. Non è la stessa cosa. Ah, non lo è? No, non lo è. Il Dragmore è pieno di mostri. Mostri che vogliono mangiarci. Non possiamo tenerlo. Ma è così carino. Io e te abbiamo un'idea diversa di carino. Resta ferma dove sei. Qua. Meglio avviarsi. Io vedo un fuoco in lei. Lo stesso fuoco che vi dì in te. I mostri li riesco a gestire. Ma tutto secondo i piani. Aspetta, Jacob! Lei invece... sarà la mia rovina. Ho giurato che avrei fatto tutto il possibile per tenere al sicuro le persone. Puoi essere un eroe e avere torto. L'oceano ci manda il suo peggio. E noi glielo rimandiamo indietro. Fuoco! Ho sempre voluto un animale. Quello non è un animale. Ma gli ho già dato un nome. Fammi pensare. Blu. L'oceano ci manda il suo peggio.